previsioni meteo di giovedì 21 settembre al nord tempo stabile e soleggiato ovunque poche nubi sparse su nord est alpi al centro tanto sole e bel tempo su tutte le regioni al sud qualche piovasco sul messinese sole prevalente cielo terzo e limpido sul resto delle regioni venti deboli da nord ovest mari mossi temperature stazionarie